Buongiorno amici del canale. Buongiorno a tutti. C'è Francesca, forse qualcuno di voi l'ha già vista con me. Ti ha già visto in qualche diretta, forse qualcosa? Può essere. Comunque oggi è qua con me perché le farò una lezione speciale privata. Questo tutorial di oggi farà parte di un progetto molto più grande che nemmeno lei sa bene com'è. Sono molto curiosa. Forse domani mattina lo vedrai. Ed è un restyling totale di un ambiente, della sua futura zona lavoro, relax. Notte. Vedremo. Quindi è importante che lei capisca l'ABC del restyling con questa testata del letto, perché in questo momento manca al nostro restyling totale, e per questo motivo oggi guarderò di più lei, quindi non vi offendete se non vi guardo direttamente negli occhi. Inizieremo dalle basi, quindi da ABA, e farai tutto tu. Io ti controllo, ma tu fai tutto. Te la senti? Con una maestra come te. Sono anni che vogliamo fare questa cosa, quindi Francesca siamo molto felici di riuscire finalmente a prendere la palla al balzo. E il restyling totale, mi raccomando andate a vederlo perché è importante, il restyling totale dove saranno inseriti anche questi letti lo potrete trovare su Canale 56, HGTV, ovvero Home and Garden TV, oppure su Discovery Plus, quindi se avete voglia vi assicuro che ne vale la pena, non è tempo perso. Non spoilerare. Non posso. Andate a vederlo. Partiamo? Si parte. Allora Franci, prima cosa da fare? ABA, acqua calda, bicarbonato, ammoniaca per lavare tutto bene, perché comunque è un punto. E la vernice deve aggrappare bene. Ti metto qua un po' di ammoniaca. Perfetto. Più o meno un bicchiere. Ti metto anche bicarbonato. Mettiamo un po' di cucchiaini. Questo strofinaccio va bene? Sì. E qua ho messo 2 pennelli brutti, così almeno andiamo bene nei freggini e non facciamo fatica. Perfetto, Ok? ottimo. Allora, giriamo bene bene questa mistura, che in realtà è molto sgrassante, quindi ricordati, quando vorrai colare qualcosa d'ora in poi, parti con questa preparazione, che è il massimo, non puoi avere di più per far aderire bene le pitture. ABA, me lo ricordo ABA. benissimo. E questo ti serve per andare bene nelle Serve insenature, e in questo modo togliamo bene la polvere, capito? Che ci può essere all'interno dei fregini. Ora laviamo tutto, si sciacqua e poi quando è asciutto, asciutto, asciutto partiamo già con la prima mano di colore. Perfetto, Ecco qua, e ora il tuo amato baule. il mio bellissimo baule. E per di più la Bellissimo. sorpresa è stata che non lo vuoi neanche colorare fuori, No, perché ti piace così. assolutamente sì. Voglio mantenerlo il più originale possibile. Allora dentro no, però dentro facciamo una cosa spinta. Va bene. Strong. Un rosso. Dentro, un rosso. Allora senti, facciamo anche qua e poi comunque andiamo a proteggere la patina antica, originale, ok? Quindi iniziamo a fare aba come prima su questa parte e poi passeremo una carta vetro fine e una protezione lucida che darà un effetto molto lussuri. Che dici? Ti va? Perfetto. Dai, facciamo aba, così ci leviamo anche questo primo passaggio e poi si va diritti al dentro. Sotto. Giriamo. Sì. Voilà.
sgraffiato, ma è normale, tanti anni. Ha i suoi anni. Ma vedrai che una volta che passiamo il protettivo sarà anche più protetto, proprio per, oltre che lucido, luminoso, anche protetto per il futuro. Così non si rovina di più. Vecchietto. Il primo step è togliere un pochettino di questa ruggine, perché un po' ci piace, ma vedi che è un po' fiorita. Non andare per nessun motivo sul verde, perché sennò lo deterioriamo ancora di più, ok? Quindi ti prendi questa spugnatina abrasiva da questa parte qua e delicata delicata mi fai questo lavoro. Vedrai che alcune viti diventeranno anche un pelino più dorate, sarà più piacevole al tatto, meno fastidioso e basta. Ci teniamo vicino anche un pannettino in modo che dopo un po' te lo prendi, te lo passi, così vedi cosa hai fatto. Certo. E soprattutto non ti vuole la polvere, non te la respiri, perché non è da sottovalutare, ok? Perfetto. Tutte le polveri di carteggiatura non fanno mai bene, quindi meno respiriamo meglio è. Vedi che qua la ruggine proprio se ne va. Proteggiamo la parte dorata qui, così quando coloro non te la sporco, ok? Ti faccio vedere come si fa, poi parti in quarta tu. Guarda, basta che mi vai precisa, precisa, precisa al bordo qui. Così non sporchiamo la doratura, ok? Perfetto. Vai pure sopra, tanto non capita niente, anzi meglio. Proteggiamo tutto sopra e tutto sopra. Senti, nel frattempo ti faccio vedere il colore che ho scelto. Meraviglioso. Perché mi hai chiesto un rosso, ma io non ti do un rosso normale, ti do un rosso ciliegia, magenta, molto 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 bello. Conosci i miei gusti alla perfezione. Lo stendo così vediamo se va bene. Francesca, se la stendiamo bene, una mano basta. Quindi cerchiamo di essere belle precise, così con una bella mano di vernice copriamo tutto l'interno, sarà bellissimo, ok? Allora proteggiamo bene e via. Io vado avanti col colore e poi mi raggiungi. Sì. Mi raccomando, buona la prima, quindi copri bene subito, così non facciamo due mani. Insisti un pochettino di più e se puoi fammi anche la pennellata incrociata in questo modo, schiacciando, così con una sola passata, vedi? Uniamo già tutto e copriamo bene bene bene. Allora Franci, per te è una sorpresa questa, perché non sai ancora nulla del progetto. Nulla. Nuit Parisienne, un nero che ha delle punte verdastre e marroni molto vintage. Ma non ti ho fatto una camera tutta nera, quindi stai tranquilla. Però sarà una base per far sì che sboccino tutti questi bei fregi. E quindi bisogna essere molto brave a dare una prima mano che non abbia gocce, che non abbia pennellate brutte, ma tutto bello armonioso. Per questo ti ho dato un bel pennello a punta. Tu pucci qui, prendilo dalla ghiera, mi raccomando, sai che è proprio una cosa importante. Scoli, lavori solo con la punta del pennello, vedi con una bella punta, e così non fai fatica, vai bene all'interno dei fregini. Picchietti anche quando sei nei fregini, dopodiché lo accarezziamo. Non ti preoccupare, non ti spaventare dalla forma magari molto barocca e dal nero, perché non sarà teatrale questo restyling, sarà molto elegante e sofisticato. Però a noi serve una base scura per riuscire poi a dare la luce come se fosse un quadro. Certo. Si lavora sulle ombre per poi dare la luce che dona leggerezza al mobile. Quindi devi ancora fidarti. Sempre. Guarda che in realtà questo procedimento che stiamo per fare adesso, questa prima mano, è una cosa rilassantissima. Tu che sei abituata a stare sempre in ufficio e a fare comunque lavori molto differenti, magari non manuali come questo, vedrai quanto ti piace, ti scarica lo stress e soddisfa, gratifica. Te lo stavo per dire, veramente rilassante pitturare. Quindi goditi il momento perché ti assicuro che ne vale la pena anche qui. Bisogna però essere attente, la prima mano deve essere totale, quindi non mi devi dimenticare nulla, neanche un centimetrino. E importante è, quando tu fai questi fregi, picchiettare, perché qua ti si forma della vernice che poi fa la goccia, e la goccia è brutta. Anche perché poi nelle prossime passate che faremo, vedrai che la goccia purtroppo se c'è viene messa in evidenza. Quindi è importante dare una buona prima mano.
Ora vedrai una tecnica nuova, lavaggio di colore. Ho messo un po' di vintage rose qui, perché è un rosa molto ciprioso, molto anticato, e ti porterà ad avere un'ennesima colorazione su questo letto, perché io non te lo voglio lasciare nero. Tu non hai chiesto nero, tu hai chiesto romantico. E allora vedrai quanto sarà bello e romantico. È un lavaggio perché si usa il colore diluito e va ad alleggerire le forme. E ora tu con quel pannettino, quando poi te lo dirò io, mi vai ad alleggerire ancora di più la parte bagnata, ok? Parto e ti faccio vedere bene che cosa vuol dire fare un lavaggio. In realtà sarò molto veloce perché più tempo in realtà il colore sta a contatto con la superficie e più la tingo. Ma io non la voglio tingere, io la voglio nera. Voglio che il rosa sia una velatura, una sfumatura. Sì, quindi non deve impregnarsi troppo il colore. No, e il trucco è essere veloci. Sai che io ti dicevo che spesso alcuni passaggi devono essere fatti con una sola mano perché si vede la differenza. In realtà non perché ci sia uno più bravo o giusto o sbagliato, ma perché io magari schiaccio di più di te, tu magari la mano più delicata e andresti a togliere o mettere un po' più di me. E quindi cosa succede? Che poi alla fin fine questa testata del letto non sarà tutta quanta bella, omogenea, uguale, sarà di diverse intensità e non è sempre bello, non è armonioso. Certo, si vedono poi due mani. Che poi quando una persona se la fa a casa da solo, rilassato, è molto bello perché ti fa proprio vedere il tutto. Il bello del passaggio della tecnica che evolve, del restyling che cambia completamente. Poi questa testata ha un bel po' di buchi di tarli, che non ci sono più ovviamente, Franci, te lo dico perché tu hai un bellissimo perché, quindi devi essere tranquilla nel sapere che non ci sono più tarli. Però il tarlo in questo caso ci aiuterà a far sì che sia ancora più anticata, ancora più realistica. Ora, come vedi io ho fatto veloce nello stendere questa pittura semidiluita, che in realtà ha già anche coperto moltissimo. Hai visto? Sembra che te l'ho fatta diventare da nera rosa e tu mi dici ma perché se la nera ora è rosa? Adesso vedrai lo spettacolo che facciamo. Lo scopriremo. Togliamo, arrivo più o meno un po' più di metà, così posso tranquillamente poi eliminare l'eccesso. Schiaccio bene perché devo andare in profondità e togliere via, diciamo, buona parte della colorazione di base. Mi serve un rosa alla base, ma un colore più chiaro sopra. E prendo un pannettino umido, il tuo asciutto lo devi usarlo tu dopo, sì. Dal pelo corto, per togliere meno, e ora inizio ad alleggerire, molto piano. Più tolgo ovviamente, più si vedrà nero, ma il rosa sarà una bellissima sfumatura sottostante e sembrerà quasi una polvere rosea che si è depositata sul mobile, un qualcosa proprio di senza tempo. Vedi, lavorando la superficie, come prende diverse sfumature, diverse velature, in alcuni punti è nera, in alcuni punti è un rosa chiaro, e questo andrà a legare tutto l'ambiente. Però di più non posso dirti, se no ci sarà una sorpresa. L'effetto. Quindi diciamo che è una principessa romantica con un po' di carattere. Giusto. Qua bisogna leggermente togliere perché altrimenti ci sarebbe poi una macchia e noi non la vogliamo. Piuttosto, se si è tolto troppo, perché se non c'è la macchia, poi si va un po' a rimettere. Non capita nulla. Se ti è venuto male un punto, ricordati sempre che non deve seccare. Uno rimette la vernice, la lavora meglio e poi la toglie con calma. Vedi che sembra quasi una polvere rosea vintage, quasi una cipria antica che va a depositarsi sulla base. Questo ci aiuta a dare un tempo, anche un tipo di stile al nostro restyling. Perché bisogna legare il tutto, se no poi rimangono i segni in mezzo, a metà. Quindi bisogna fare attenzione a non lasciare i segni e inumidire il tutto bene. Vedi quello che dicevo prima quando ti parlavo di tempistiche. Qua asciugato, seccato ed è rimasto così. Quindi ora, se non vuoi vederlo, abbiamo reinumidito e vai leggermente a passare la spugna. Questo è un trucchettino che mette molta ansia a volte alle persone che
fanno per la prima volta questa tecnica perché si asciuga in fretta, ma noi con le 2 tecniche che facciamo dopo andiamo assolutamente ad armonizzare il tutto. Guarda che bello questo effetto cipria. Velato, deve essere una cosa molto morbida, delicata, vedi qua si inizia a vedere un pochettino la fine di una velatura delicata, perché il bello è quando è velato ma non si vedono le passate della spugna ovviamente, perché se si vede il panno non è più tanto elegante, invece il panno non si deve vedere. Un passaggio velocissimo, velluto per renderti la superficie vellutata liscia, una cosa che è proprio impercettibile, in realtà non togli il colore, è più una cosa di sensazione a tatto. Non respirare perché soffio di là. E ora ti faccio vedere l'ultima tecnica che facciamo qui, prima della protezione. Quindi come diamo la luce al nostro mobile, perché sì, potrebbe sembrare già bello, però Molto. serve un po' di luce e la diamo col colore. Prendo un po' di avorio, prendo un pennello, lo intingo pochissimo, ok? Poco e lo scarico molto bene. Questo si chiama dry brush. Avrai una luce differente che prima non avevi e che si andrà completamente a miscelare con i colori che tu già hai. Vedi? Sta venendo fuori un colore ancora diverso che non va a togliere il nostro rosa antico, non va a togliere il nero, lascerà l'effetto molto polveroso. Un tocco delicatissimo. Esatto, in questo modo i nostri fregi spiccheranno su tutta la parte superiore. Se tu mi fai una cortesia, mi vai con la spugnettina asciutta a controllare intorno che non ci siano più macchie di umidità del lavaggio, è meglio, perché poi se io arrivo col pennello e mischio, facciamo un rosa. E quindi in realtà è fondamentale, e se vedi in molti punti ce ne sono ancora tanti. Vedi, col pennello asciutto tu vai proprio a direzionare il pennello, è molto facile questa tecnica, una delle prime che insegniamo anche ai corsi, però è una delle più soddisfacenti, perché con 2 colpi di pennello veramente, e pochissimo colore, guarda io l'ho caricato e non l'ho più usato, vai completamente a modificare proprio il colore, la luce, la forma di un restyling, guarda. Qui è importante anche la prima pennellata che hai dato, perché se tu guardi il dry brush, cioè la tecnica che sto facendo, va a mettere in rilievo tantissimo il colore di fondo e quindi il modo in cui tu l'hai steso. Quindi brava perché l'hai steso molto bene, è molto ordinata la pennellata sottostante. Vedi, ora guarda, passando il pennello in questo modo, tu noti che io vado a dare un'ennesima schiaritura, guarda, è quasi impercettibile. Vedi? È quasi impercettibile, però tu vai ad schiarire ancora leggermente il nero per far sì che sia ancora più romantico e che si sposi ancora di più con il nostro rosa. Ti piace questo effetto principesco, vintage? Molto. Onestamente non mi immaginavo questo risultato. Ma non ti immagini la stanza. Ascolta, il colore cambia, guarda qui. Con un velo di cera, che stenderai tu adesso, guarda il colore come diventa ancora più profondo. Vedi, si notano ancora di più le pennellate delle varie tecniche che abbiamo fatto, quindi sia il rosa, il vintage rose, che il nostro bellissimo avorio che ha dato la luce, però guarda come diventa più caratteristico rispetto a questa parte qui. Il trucco adesso è però non dimenticare neanche 1 centimetro di superficie, quindi mi raccomando, stendi in orizzontale, poi stendi in verticale e cerca di lavorare bene la superficie andando anche dentro i fregi. Tanto sai che la vernice non si toglie e tu con questa cera protettiva profumatissima vai a proteggere, sarà lavabile, antigraffio e via. Continui tu? Assolutamente. Allora io vado a vedere il tuo baule come sta, se è a posto, è asciutto, continuiamo col baule, la testata la facciamo poi dopo. Va bene.
Cambia il colore, sono curiosa di vedere com'è. E voilà! Elegantissimo. Molto Ora io te lo proteggo, te lo sigillo tutto in modo che la patina originale, che ti ricorda tanto il tuo passato, non cambi, ok? Perfetto. Secondo me Giorgia ha già un'idea di dove metterlo, perché ora che non possiamo più metterlo in piedi come libreria, perché ha le maniglie ai lati, Certo. e quindi non può stare diritto, e non te lo voglio naturale, tu lo vuoi mantenere il più possibile naturale. Diventerà un contenitore per delle cose che Giorgia già sa, ok? Sorpresa. Eh sì, perché non sai ancora com'è la camera, quindi. Ora ti passo questo protettivo che bloccherà proprio il tempo. È un protettivo lucido, te lo passo lucido perché a te piace questo lucido e quindi io lo enfatizzo. Un goccino di acqua, poco poco. Io ti passo il protettivo sulla parte sopra, tu poi dopo ti fai tutto il baule, ti va? Perfetto. Fai solo attenzione a questa cosa, questo pennello è molto diverso dagli altri che ti ho fatto usare fino adesso, vedi che è molto piatto e liscio? Certo. Deve essere usato con un po' di criterio, nel senso che se metti troppa vernice poi ti fa le gocce, quindi mi raccomando scolalo al punto giusto, vedi, incroci sempre la pennellata in modo che riesci sempre a sigillare tutto. Tu devi pensare che questa è una cappa di vetro sotto cui mettiamo il tuo baule e non si muove più, rimarrà bello luminoso per tantissimi anni. Aspetta che ti faccio tutta la parte sopra, così vedi bene come rimane, mi dici se ti piace prima di tutto. E una volta che sarà asciutto in realtà il lucido non cambierà molto, sarà così, sai? Solo per Quindi, mantenerlo sì. nel tempo. Prima hai detto che ti piacevano i colori naturali, i colori originali, io non te li ho modificati assolutamente. Vedi? Bravissimo. Ora io ti faccio questa pennellata che sembra un pochettino così disomogenea, ma poi alla fine si va sempre a lisciare con questo pennello, per questo ha questo spessore basso, che vedi, che è un mezzo centimetro di spessore, utilissimo proprio per far sì che la pennellata sia liscia, quasi impercettibile, e devi essere attenta quando lo stendi a non fare le gocce. L'unica cosa che mi irrita sono le gocce. Voilà, togliamo via i difettini sempre dai lati, te lo lascio così ti fai tutto il Ottimo. fuori, quando poi è asciutto facciamo il dentro, ok? Va benissimo. Così dentro è lavabile. Allora senti, io mi metto di là e inizio a fare la seconda testata del letto. Va Poi bene. ti aspetto che mi aiuti. Grazie. Apriamo? Proteggiamo anche dentro. Guarda come diventa bello questo rosso una volta protetto. Una meraviglia, sembra nuovo all'interno. E il bello è che sarà poi anche lavabile, quindi che tu ci metta dentro anche delle cose che poi magari devono essere pulite e tutto il resto, anche l'interno può essere sanificato. Quindi lo puoi passare ovunque, anche su Ovunque. tessuto. Sì. Ora è un tessuto rigido, quindi verrà ancora meglio. E a voi piace come sta venendo? Il nostro progetto è quasi giunto al termine. Oggi hanno visto una tecnica facile, anche da casa, che è Molto. togliere la ruggine, preservare, mantenere una patina vintage, antica. Quindi a volte mi fanno le domande da casa e mi dicono: Elisa, come preservo questo baule antico? Come lo blocco? Come blocco il tempo? E abbiamo visto come fare, quindi si sgrassa bene, si fa sempre comunque aba, si toglie la ruggine con una spugna abrasiva molto fine e dopodiché abbiamo protetto, sigillato con un protettivo lucido. Il dentro, una botta di vita, e questo baule adesso è bloccato e fermo, sarà così bello per tantissimi anni. Quindi mi ha fatto vedere una cosa semplice, ma anche una cosa un pochettino più composta, perché il tuo letto in realtà è veramente maestoso adesso. Ora io prendo i tuoi pezzi, li porto a casa con Giorgia Arredo e domani ti faccio vedere la casa finita. Devo aspettare fino a domani. Allora salutiamo a casa e domani ci sarai anche tu, quindi saluterai anche tu. Noi finiamo. Anche questo restyling è finito. Che ne Meraviglioso. pare?
Non mi immaginavo davvero un risultato così. Non puoi dire nulla di più di quello che c'è intorno, perché se vogliono vedere la trasformazione dell'intero appartamento devono andare sul canale 56 Home and Garden TV e guardare la trasmissione, oppure su Discovery, guardarla quando volete voi. Che ne dici? Allora, secondo me siamo state molto brave, abbiamo legato tutti i complementi, il tuo baule sta molto bene, soprattutto grazie a quello che c'è sulla parete, che anche questa è una sorpresa, e i colori si abbinano tutti, al 100%. Assolutamente, avete ricreato proprio un ambiente che mi rappresenta. Ma Bene. non spoilerò nulla. No. Mi raccomando, scrivetemi nei commenti se vi è piaciuto e seguite il canale così non perdete nessun tutorial. Al prossimo. Ciao! Ciao a tutti!